Qualcuno me l'ha chiesto? Assolutamente no, ma io voglio dirvi quali sono state le 10 canzoni che ho preferito durante le 5 serate del festival di Sanremo. Anche perché per me Sanremo è una cosa super seria, qua ci sono tutti i miei voti, ho fatto una media tra i voti delle varie serate e quindi adesso vi dirò la mia top 10. Al decimo posto ho messo i colla zio perché mi sono piaciuti, li ho trovati freschi, originali, divertenti e la canzone è orecchiabile. Al nono posto da Buon Millennial mi sono fatto conquistare da Paolo e Chiara. Effettivamente niente di così sbalorditivo ma la canzone è orecchiabile, ballabile e carina. All'ottavo posto ho messo Mr. Rain, sì un po' paraculo con la scelta di far esibire i bambini però a me la canzone è piaciuta, l'ho trovata carina e poi lui super bravo, super stiloso quindi mi è piaciuto. So che mi odierete ma al settimo posto ho messo la canzone di Marco Mengoni, lui probabilmente è stato quello che ha cantato meglio di tutti durante le varie serate del festival. Per quanto riguarda la canzone però mi aspettavo qualcosa di diverso, quindi carina, mi è piaciuta ma non è la mia preferita del festival. Discorso simile per il sesto posto è De Lodi. Mi è piaciuta la canzone, lei stilosissima, la canzone sicuramente l'ascolterò perché è orecchiabile e ti rimane in testa. Però le canzoni che ho messo più in alto mi hanno colpito di più. Al quinto posto ho messo Lazza ma secondo me avrebbe meritato anche la vittoria anche perché tra queste prime cinque posizioni c'è una differenza di decimali tra i voti quindi mi piacciono tutte veramente un sacco. Al quarto posto ho messo Giorgia, un po' lo stesso discorso di Mengoni, la canzone mi è piaciuta sì, lei bravissima, però mi aspettavo qualcosa di diverso, qualcosa che potesse stupirmi in qualche modo. E arriviamo sul podio, al terzo posto ho messo la canzone Dei Coma Cose, secondo me è veramente la canzone con il testo più bello in assoluto di questo festival, una poesia in musica, loro bellissimi da vedere insieme, un'interpretazione pazzesca, emozionanti, delicati, avrebbero meritato il podio. Al secondo posto ho messo Rosa Chemical, ammetto che io prima di Sanremo non lo conoscevo tantissimo soprattutto dal punto di vista musicale ma questa canzone mi è piaciuta sia per il messaggio che ha voluto portare al festival ma anche proprio dal punto di vista della canzone della melodia perché è molto arricchiabile, spensierata, con un bel messaggio quindi l'ascolterò di sicuro parecchio. E al primissimo posto per me avrebbe dovuto vincere senza dubbio Madame, l'ho trovata veramente centratissima con questo pezzo, testo molto bello, melodia arritmata, arrangiamenti curati, lei bravissima, mi è piaciuta anche un sacco come si è presentata sul palco, quindi per quanto mi riguarda non aveva rivali, quest'anno era la canzone più bella del festival. Ripeto non odiatemi perché comunque tutte e dieci le canzoni che vi ho detto mi piacciono veramente tanto e oltre queste sinceramente me ne sono piaciute anche altre però non volevo fare un video di un'ora. Poi per chi ti favate che canzone volevate come vincitrice fatemelo sapere con un commento.